ah mio mi sento brutta ma stai scherzando amo ma stai scherzando amo guardami sei bellissima guardati chiunque ci vorrebbe amo chiunque ok quindi non voglio più sentire dire queste parole secondo me sono brutta nooo però non è possibile cioè o sembra una suora o sembra uno schianto guardati guardati ma sei uscita da un error guardami sei uscita da un error amore mi stai facendo un po' paura tutto bene? non ho detto che faccio paura non ho detto la frutta e non voglio più giocare amo sei bellissima amo carino questo luca amore che ti sta guardando amore fate scappare grazie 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 grazie